Animazione, cultura, giochi, musica e teatro faranno pulsare Piazza 20 Settembre a Rutiliano in occasione di Festa Insieme, la maratona dell'associazionismo, del volontariato e della solidarietà sociale. Per la prima volta oltre 30 associazioni di volontariato della provincia di Bari hanno unito le forze a favore dei diversamente abili. Protagonista è infatti la diversità come ricchezza e opportunità di crescita reciproca. Sabato vedremo in qualche maniera le associazioni all'opera, non solamente con giochi, i giochi di un tempo, quindi i quattro cantoni magari, la molla, l'ula hop, ma ci saranno anche delle associazioni che si diletteranno a fare dei musical, delle associazioni che si diletteranno a recitare poesie in una cornice comunque pittorica che loro stessi hanno realizzato. Sponsor ufficiale della manifestazione è Di Vella per il sociale. Per me in particolare la sensibilità nei confronti dei bambini diversabili è una sensibilità particolare che coltivo da molti anni perché io sono sempre convinto che se vuoi diventare più buono vai a visitare una volta al mese un ospedale per bambini dove tanti bambini soffrono o un centro di riabilitazione di diversabili. Ma questo è tutto fuori la politica, fuori il ritorno pubblicitario della manifestazione. Grazie.